Tristezza di Rosetta Fidora Ruiz Recita Gennaro Sansone Che tristezza e che pena tengo ancora Sti occhi sono fusi i lacrimi cucendo Che scendono e trammando lentamente E mi accosta la finestra e guarda fuori Ma perché chiami? A forza lo puoi sapere Chiami perché nessuno più mi dice St'amore tuo mi fa campare felice Se stai lontano Ecco chiami per te